Acchiappa l'idea! Oggi facciamo insieme dei funghi in miniatura. Bentornati amici ed amiche qua su Acchiappa l'idea. Nello scorso video abbiamo visto insieme come realizzare l'ananas e le banane in miniatura utilizzando la cera. Però vi avevo anche detto che ero andato a funghi e quindi mentre facevo quel video lì mi è venuta l'idea del perché non realizzare dei funghi. In più nei commenti sotto la Teresa mi ha scritto che lei aveva fatto dei funghi e quindi mi ci sono messo a lavorare e ho realizzato i funghi. Allora, la parte sulla spiegazione di come sciogliere la cera l'abbiamo già realizzata nel video precedente, direi in maniera abbastanza esaustiva. Per questo progetto utilizzerò prevalentemente il pan di cera colorato, come appunto ho già spiegato, e non utilizzerò la cera del galbanino perché questa è un pochino più morbida, mentre invece i funghi, dovendo lavorare le cose estremamente piccole e fini, io poi ho le mani molto calde e quindi tendo a lasciare la cera molto morbida e quindi meglio questa cera qui che rimane un pochino più dura. Detto ciò, i funghi, una volta che li avremo realizzati, li metteremo in dei cestini come questi qui. La spiegazione di come fare i cestini con il Pardafix, che è una specie di cordino con l'anima in metallo, l'ho già realizzata e la trovate sempre sul canale, quindi anche qua non mi starò a dilungare, ma se vi interessa e non l'avete ancora visto, vi potete andare a vedere quel video. Detto ciò, non perdiamo altro tempo, vediamo velocissimamente la scheda progetto. Grado di difficoltà 3 su 5, tempo necessario 2 su 5, costo del progetto 1 su 5. Come vi avevo detto, io la cera l'ho già preparata e sto utilizzando quella che avevo un po' preparato anche per il video precedente. Questi panetti li ho quindi ottenuti con dei pastelli a cera e sciogliendo il pan di cera neutro qua della Prochima, o come si dice sta cavolo di marca. Fatto sta che ho già ottenuto questi panetti che adesso vedrete andremo a lavorare insieme. Bene, allora una delle difficoltà ovviamente di fare le miniature è il fatto che sono piccole, perché altrimenti non sarebbero miniature. Quindi un fungo che nella realtà sarebbe 20 cm, dato che noi lavoriamo con statuine da 12 cm, questi 20 cm reali diventano circa 1,5 cm, quindi dovremmo fare dei funghi che sono circa grandi così. E quindi iniziamo facendo un grande classico che è il porcino. Con questa pastina un pochino begetta facciamo un gambo di circa 1 centimetro di lunghezza, un pochino cicciottello, adesso non so quanto si riesce a vedere, comunque così. A questo simpatico gambo ci dobbiamo andare a mettere una parte superiore, ecco, diciamo la cappella del fungo. Quindi prendiamo sempre di questo e andiamo a creare una specie di piccola cupoletta, una semisfera, qualcosa del genere, in questa maniera. Poi prendiamo del marrone scuro, eccolo qui, ne facciamo una pallina in modo da riuscire ad ammorbidirla, la schiacciamo per fare un dischetto e andiamo a mettere questo dischetto esattamente sopra al nostro fungo, in modo da ricoprire tutta la parte superiore, ma solo la parte superiore del fungo, in modo che faccia appunto come i funghi, come i porcini, che sotto c'è una parte più chiara che sarebbe spugnosetta e sopra invece c'è una parte di un colore diverso che appunto è marrone scuro. Per andare a incollare i due pezzi io faccio così, faccio prima una specie di bucanino qui con una matita o qualcosa del genere, vedete? Crea una specie di incastro e poi adesso mi accendo una candelina e poi vado a sciogliere leggermente la cera da entrambe le parti, l'ammorbidisco in modo che io adesso gliela vado a premere e i due pezzi si incastrano.
Ecco, vedete, questo qui è il primo funghetto che abbiamo realizzato. Ora, per fare quella parte sopra, c'è però anche volendo un'altra tecnica, che adesso vi faccio vedere. Con il pentolino che ho già utilizzato per sciogliere la nostra cera quando era ancora non colorata e poi colorarlo, ci possiamo andare a sciogliere una parte qui del marrone, in modo da appunto avere una cera liquida e colorata. E cosa ci servirà, direte voi? Ci servirà, adesso vi faccio vedere. Intanto la metto a bagno in modo che si sciolga. Ho fatto l'altro gambo e l'altro pezzo della cupolotta facendolo un pochino più giallo sotto. Adesso, come abbiamo fatto prima, li andiamo un attimo ad unire, ottenendo quindi un pezzo unico. E uniamo, ok. A questo punto prendiamo il fungo e lo andiamo a immergere dentro lo andiamo a immergere con lo stuzzicadente, che è un po' più comodo, facendo in modo però che si bagni soltanto fino a metà, non lo immergiamo del tutto, vogliamo che si veda un pochino la parte sotto, appunto, che rimane gialla, e andare a tingere soltanto la cupola. Quindi questo è l'altro modo. Vedete che in realtà i funghi sono poi abbastanza simili una volta che sono ottenuti. Adesso andiamo a vedere un altro tipo di fungo, in particolare questo che andiamo a fare adesso si chiama gallinaccio o galletto o finferlo. Quindi prendiamo della pasta gialla in questo caso e andiamo a fare una specie di piccolo imbuto, utilizzando qua uno stuzzicadente che ci può aiutare, oppure anche la punta qua di una matita. Creiamo questa sorta di imbuto andando ad aprire un pochino il fungo, così, e poi con la punta della matita facciamo dei piccoli solchi lungo tutto il gambo, che sono poi i solchi che avrebbero appunto questo tipo di funghi. Se non conoscete i funghi, vi potete andare a prendere delle foto da internet e fare con quelle. Questo però è un giallo un po' intenso, quindi secondo me conviene in realtà farli con quest'altra pasta qua, che è una pasta un po' meno intensa e anzi un pochino più di quel colore giallognolo che avrebbero davvero i funghi. Quindi rifacciamo, si fa questa sorta di imbuto, i funghi in particolare sono delle cose abbastanza irregolari, quindi non serve che siano simmetrici o appunto che abbiano queste caratteristiche. Questi qui dovremmo cercare di farli un pochino più piccoli dei porcini, perché nella realtà appunto il porcino di base spesso è più grande del galletto, ecco, quindi spesso si trovano accoppiati in delle bollate, si chiamano, quindi li possiamo andare ad unire a piccoli gruppetti. Adesso ve ne faccio vedere altri che ho già realizzato. Ecco, vedete, appunto si possono fare anche un pochino più piccolini, un pochino più grandi, un po' misti, ecco, perché appunto non è che sono poi tutti uguali i funghi che si vanno a raccogliere. Simili si possono fare con la stessa tecnica anche queste, che sono le trombette da morto. Si chiamano così perché nascono bene nel periodo del Ponte dei Morti. Quindi queste qui sono le trombette da morto. E poi dopo, con la stessa tecnica che abbiamo visto, si possono fare funghi di colori diversi, nel senso che forme leggermente diverse e colori leggermente diversi. Adesso vediamo come fare questo fungo qua, che è in realtà non commestibile, che è la manita falloide, direi, o la manita muscaria, uno dei due. Comunque, per fare questo prendiamo un pochino di rosso,
aggiungere qua sotto il gambo. Se abbiamo da fare dei gambi molto sottili, può convenire di prendere un pezzettino di Bardafix, se ce l'avete, della lunghezza giusta, quindi un pochino più corto di questo, e ricoprirlo con un pochino della nostra cera, in modo da ottenere un gambo che sia sicuramente più resistente e appunto sia però sottile, perché alcuni funghi hanno i gambi piuttosto sottili, altri sono grossettini, ma altri sono sottili. Possiamo fare quindi delle striature sotto al fungo facendo dei piccoli taglietti con la lama di un cutter, in modo da appunto fare quella raggiera che ha sotto questo tipo di fungo. A questo punto qua sopra ci dobbiamo andare a mettere dei puntini, quindi per fare questi puntini lo andiamo a tagliare in piccole parti, veramente dei cicinini. Con questi cicinini andiamo a creare dei minuscoli pallini, ma tipo da mezzo millimetro o giù di lì, e poi andiamo a prendere anche solo metà di questo pallino e lo andiamo a incollare sopra, metà pallino, e lo andiamo a incollare sopra. È veramente importante di metterli piccolini questi pallini, perché altrimenti sono poi sproporzionati col fungo. Ecco fatto. Questo che è appunto il fratello di questo qui. Bene, abbiamo visto quindi come realizzare 3-4 tipi di funghi. Altri li potete fare ispirandovi a come sono nella realtà. Adesso vediamo di comporre il cestino. Anzi no, prima volevo farvi vedere un'altra cosa. Ho pensato che per rendere l'effetto un po' della terra, che generalmente sporca qua la base dei funghi, si può utilizzare della polvere di caffè usato. Cioè, mi sono fatto un caffè, poi ho tolto dalla capsula il caffè e questo qui appunto è la polvere di caffè. Molto semplicemente con un pochino di Vinavil andiamo leggermente a sporcare di Vinavil e poi lo andiamo a mettere qua dentro alla nostra terra, in modo appunto che sembri terra. Questo procedimento lo possiamo fare un po' con tutti i funghi, senza esagerare, non è che deve avere, lo possiamo. Perfetto, adesso vado a comporre il cestino e poi ve lo faccio vedere quando sarà finito. Ed ecco qui, questi qui sono le nostre cassette e il cestino dei funghi. Adesso mentre parlo ve li faccio vedere con un po' di dettagli. Sono piuttosto soddisfatto del risultato, per essere i miei primi funghi dai, mi sembrano venuti abbastanza bene. Per incollarli nelle cassette e dentro al cestino ho usato la colla vinilica. Ovviamente non potete usare la colla a caldo perché altrimenti andreste a sciogliere la cera. La colla vinilica è poi trasparente una volta che asciuga e quindi dopo non si vedrà dentro al cestino. Bene, e con questo è tutto. Fatemi sapere cosa ne pensate, se siete amanti dei funghi e se avete mai lavorato la cera per provare a ottenere delle belle minuterie. E con questo è tutto, noi ci vediamo alla prossima idea creativa. Ciao!